Andiamo? Sì, c'è piede dietro Stiamo? Stiamo? Dai, stai dai Vabbè spermo, non tanto conficatore, dai No, stai sempre giù Stai cagando il cazzo Non è che ti posso superare il fondo Allora, vai tanto su, non c'è poco da perdersi Stiamo, andiamo Vicky, ayo, filmami eh Ma cagai Ayo Dai Mi sfida Questa non la conosco neanche io, quindi Non è scusa Tanto vabbè più veloce di mezzo Non compratevi la bici da DH Eh, perché ti sei cercato il passaggio scivoloso Ehi, alla puntata lì, ce l'aveva? Ti stavo per centrare È partito il culo e li si è girati M***a io mi sono postato al volo È spento Cosa Tu fai E Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.